Legnano 1967, prodotto Emilio Bozzi, puntapiedi Cornese, Medivelle Nerva, Preni Universale, Bambio Campagnolo, Mozzi Gnutti, colore verde e amaro, originale, originale. Una bella panoramica, la borraccia termica, la pompa legnano ufficiali, i Mozzi Gnutti, naturalmente Sella Brooks, cambio Valentino, del ragliatore, sempre campagnolo, con sella, con i chiodi in rame, nelle migliori occasioni. Grazie. Grazie. Grazie.